BELLA Cazzi sono i FaiForti, benvenuti nella sesta parte di Cazzeggio per 20 minuti su GTA 5 e Coop con... Io! Io chi? Oggi siamo qui nei campi da bitch No, no, mi devi ancora presentare per bene Vabbè, è Sash Ciao Comunque ho cambiato look, guardate, mi sono tatuato sul collo, mi sono tatuato sui piedi Eeeh, cappellino da barbone, state zitto! Invece il nostro Fabrizio... Guardate questa macchina Oh! Il nostro Fabrizio che scambiava i miei tatuaggi su polpacci per peli Erano peli! Erano Ormai c'è passato come niente sotto la rete Eh, se è un fenomeno, mamma io! Siamo qui nei campi da bitch proprio per Sasha Che sono i campi da bitch Vabbè! I campi da bitch! Nooo! Oh minchia, chi ha tirato stare tempo? No, ma no! E' più dura del macigno! Ah, di fatto! Cauta! Vabbè, Fabrizio... Andiamo in quel posto che sappiamo noi? Eh? Eh, fa? Mi verrà che stiamo a fare la spiaggia Siamo tappa! Oh, risposta! Andiamo in quel posto, fa? Sì, andiamo in quel posto No, affanculo, eh, preferibilmente Scrivi Sasha Anche sì S-A S-A-H-A Sasha Ok, ecco, dai Ecco, Sasha Questo è Sasha, ha scritto sulla sabbia Sasha Allora, secondo me è fatto un pene Un pene enorme Ma che cazzo? Aspetta che metto la meta, sennò poi non mi ricordo Don... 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 Mann... Allora Allora, vediamo, vediamo Eccolo qua Il campo da golf Perché andiamo al campo da golf? Tu lo sai perché fa? Certo lo sai Perché? Perché dobbiamo fare chiaparella sul campo da golf con il caddy Sì... No, no Sì? Non è vero Certo è vero Oh! Comunque Ragazzi Stiamo registrando a mezzanotte dell'1 dicembre E oggi Circa 16 anni fa Nasceva un piccolo uomo Che adesso è considerato donno Non in senso che è trans Nel senso che è Sasha Perché oggi è il compleanno di Fabrizio Dai ti auguri stanzo Grazie Cioè, facciamo i video pure Il giorno del tuo compleanno Gianni, facciamo... Non riusciamo mai a registrare Però il giorno del tuo compleanno riusciamo a registrare Vedi che è un giorno speciale Tanti mi piace Tanti mi piace No, non si fa la cattone per i mi piace Basta... Comunque se volete fare gli auguri Ecco, questo è quello che penso di voi Una pistola Ah! È una pistola che spara finta Quindi è una pistola salve Quindi è una pistola che saluta Ecco, volevo dire questo Sei un bastardo Sto schizzando Oddio, mi sei buggato tutto il gioco Vedevo tutto grigio In quanto a sfumatore di grigio Non è un libro, tipo Oh va, c'è star pesce Se volete vi faccio... Vi faccio... Aspetta, aspetta Vi faccio una di queste Se volete Ok E se... E se ci sono alcuni iscritti donna? Che gli fai? Io... Io faccio io, dai Io che sono il personaggio maschio Maschio Vabbè, comunque a parte gli scherzi Auguri fa... Mentre il cuore 16 anni Sembrava ieri che... Ti cagavi sotto nel pannolino Oh papà No vabbè, comunque a parte gli scherzi Se vi volete fare gli auguri Chiedi in commento nelle sotto che vedevo di... Poi se volete aggiungerlo su PlayStation si chiama... Fabry Wave Oh fa! Te fai il personaggio come questa? Ormai lo sanno tutti Fabry Wave Eeeh... No! F... A... Moi faccio lo spelling di Fabry Wave F... A... B... Ma tu lo sanno già tutti Dal sito Devo fare lo spelling F... A... B... R... Y... W... A... V... E... Fabry Honda Perché lui... I'm a big surfer È come una tv in mezzo all'oceano Vai in onda No perché io sono un surfer No perché poi no Puoi vedere Troviamo sti caddy dai Ho fa ce' la sabbia Oh mio Dio Ho fa Eh... ieri... Aspetta, mi sto inventando una battuta Ecco... M'è venuta No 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 Ieri... Stavo con una ragazza B mala k... Bala k... Sì sì Bala kala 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 여 kala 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 Stavo con una ragazza Al campo da golf Che mi piaceva tanto Ci volevo provare Però è andata male Indovina perché? Perché? È andato a buca Ma No Ma sei in metà Vabbè dai a capo da golf Che ci stanno le buche Minchia Oh fa Ci sta una guardia Via qua Dov'è Che è di Guarda Guarda Mi sta guarda Questa guarda Questa guardia mi guarda Fa Sparo Sparo 3 2 Non gli sparare Non gli sparare Insieme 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 Penso io E che cazzo Me ne finì Vabbè Allora il suo trattamento Oddio O fa Entra in macchina No Fede Mi sei buggato Il personaggio Ti pensi Ecco Ecco così si sbagga Ecco Vaffangula Ecco come sbagga Perché gli avevo tipo Fatto la mossa No L2 cerchio Solo che te l'hai finito Prima che gli facevo la mossa Perciò si era buggato Ora fa Famo l'inseguimento Che la polizia Dentro al campo da golf Mi sto fuori dal campo da golf Dopo Perché mi sa che i caddy Ci stanno solo del giorno Se non sbaglio No Eh vabbè Diventerà giorno Prima dei 20 minuti No No Oh mio dio Stavo per entrare dentro Stavo per entrare dentro Una Sì una pozzanga Dentro la ghetta artificiale Arrivo Cor mio De caddy Faccio vedere caddy No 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 Fammi cambiare caddy L'ho visto prima io Allora Bene Ondia Oh diavolia Donnamo con il campo da golf No Sono caduto Se ti pisci Tipici ki Si Pisce La cosa Per chi non sapesse pisciare, significa lasciare. Oddio, l'ho fatto! Aruma. Ecco, arriviamo. Oddio, fissa la polizia che si è addobbata addosso un tipo. Ok, ma non buca... Mi sto nascondendo dietro al palo. Non mi fa scoprire. Non mi vedono. Mecchia! Ah, vedi che macchinetta che hai? Favamo gli scontri. Sì, vabbè, ma te guarda che c'è per fai gli scontri. Mi sto comprando la macchina di famiglia. De famiglia. Oh, ma i due contro tutta la polizia. Addosso! Questo! Oh, dobbiamo fare una nuova serie televisiva. Questo è il campo da golf più spericolato del mondo. Questo! Oh, no, ma non vedo le bombe, merda, Fede. Assistimi! Dovermi! Oddio, ma che cazzo vuoi? Ma vuoi? Vabbè, il tuo compleanno sta arrivando per te. Arrivo! Ma io non l'abbiamo ribalcata, adesso la sei come... Ribalcata, ma che cazzo? Oh, fa, ci stanno gli spruzzini. Mi stanno a bagnare la macchina. Ma, uno è morto. Oh, fa, mi hanno bagnato la macchina. Oddio, Fede, ma mi stanno a sparare. Sei prima la macchina da polizia, pure noi? Ma che stai sentito? No, no, non vai a prendere la macchina da polizia. Oddio, fa! Mi hanno ammazzato. Mi hanno ammazzato. Sei in nabbo. Mi hanno massacrato. Sei in nabbo. Che bass... Cioè... Ma alla fine, noi che... Non facciamo mai niente di male e ci ammazzano tutti. Ah, no, infatti non stiamo facendo solo scontro contro la polizia. Chi? Noi? Ma che... Allora, sto arrivando. Stavo per finire nel laghetto. Sto arrivando, eh? Che hai fatto? Sei laggato. Stavo per finire, c'entra il laghetto. Hai laggato, insomma. Nel laghetto. Nel laghetto. Sto arrivando. Sto arrivando. E' chi mi... Comunque... Oddio! Guarda come cazzo. Oddio, sto sotto. Ok, non più. Ok? Sto a 90! Sto sotto. Non più. Cioè, oddio, la macchina, eh. La macchina. Bella. E io mi pio due stelle. Cioè, uno un po' entra manco dentro al capo della cuffia e c'è due stelle. Aiuto, me sparono ovunque. Pure dal cielo. C'è pure l'elicottero fa, sei famoso, sta in tv. Guarda, che figata. Guarda, su due ruote. No. Oddio, guarda come scappa. Sto andando a lungo. Non freno più sta macchina. Ti aiuto io. Guarda, mo te, faccio vedere come si fa su due ruote, eh. Dai. Faccio toretto. Eh, vabbè, sì, però sto senza ruote. È diversa. Eccolo. No, non ha funzionato. Ma che che... Oddio. Oddio sotto una panchina che non c'entrava in niente. Ma quella macchina... Ma che doveva? Oh, va. La polizia mi ha rubato la macchina mia da prima. No, ma che... Ti ricordi quella grossa? Ma dove sta? Là. Oddio, è vero. Che... Oddio. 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 Ma che danni ci abbiamo. Ma che cazzo. Comunque se ci volete consigliare nei commenti qualcosa da fare nel prossimo. Siamo episodi in coppia. Siamo contando la polizia. Oddio, lasciami in pace. Non ci voglio stare più con te. Nel prossimo episodio in coppia. Consigliate, consigliate. Oggi ci è venuto così. Andiamo al capo da corte, va. Fa un po' di bordello. Sto sotto sopra. Sì, vabbè, io mi sono addobbato. Eh. Intanto per cambiare. E' un brinarbero. E' un brinarbero. E' un brinarbero. E' un brunicello. Ma quanto è be... Che... Arriva a salvarti. No, no. Aspetta la radio. Ripassi di sopra senza cascare dentro l'acqua. Passami sopra. Oh, dai, ce la puoi fare. Ma è? Sto. Mi hanno bucato la ruota dietro. Quello è l'unico problema. Oddio. Sì. Come cazzo abbiamo fatto? Questo è gioco di squadra. Vediamo se è una macchina della polizia. Sì, aspetta. La macchina di tuzia no. La polizia. Ah, di tuzia no. Guarda, la mia macchina di... Oh, hanno acceso l'abbagliante. Ma che cazzo? Oh, fermate vicino alla macchina. Tiro il clac. Fermate, fermate, fermate. No, no. Usciamo fuori e piamone una da fuori. Che so più lusso. Perché la polizia inizia a sparare a buffo. Questa è sopravvivenza. Questa è survival. Mi. 3,60. Senza una ruota. Oh, quella, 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 quella. Guarda qua. Oh, oh, oh. È mio. No, l'ho vista prima io. No, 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 no. Sì. Sì, padrone. Damo, damo, sì. Inferno. Ai. C'hai po' che bolla al posto dei freni. Hai visto? Me, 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 me. Ritorniamo a sola sopra. Non me la graffiare. Non me la graffiare. Me, me. Oddio, oddio. No. Beh, come hai graffiata. Ma che? Ma, ma tipo, sei tutto bugato. Oddio. Sei vista? Io non so, bugato. Ma che stai a dire? Sì, c'hai tutti i buchi sul petto. Ma, vabbè. Vabbè. Ma, tipo, ma quanti c'è stanno? 3, 4, 5, 6, 7 Oddio Non lo so, ho perso il conto Oddio Ok stiamo Delirando E' veramente un episodio pazzo Cazzeggio totale Perché non ci stiamo a capire niente Stiamo andando sempre dritto Noi siamo in piedi Oh, fammo uno scontro contro le macchine della polizia Si, le macchinine Le Hot Wheels Vai, vai, punta, punta, la sinistra Tutta sinistra C'è la dritta Eh, eh, sì, no, non quel coso, eh Non c'ho dritto quel coso Famosa capire niente doppi sensi, eh No, questa sta Pigliala, pigliala Cosa? Dammela Dammela Perché c'è sta una macchina sotto sopra What the fuck No, no Come chi appena dietro l'albero Me vedono Me vedono Me vedono Aiuto No, corri, run Mi ho caduto dentro l'acqua Run, run Run, corri forest, corri Corri forest, corri Corri Arrivo Ecco la macchina della polizia Questa è mia No, non vi ho ammazzato C'è una mira C'hanno peggio la mira peggio di me Su Call of Duty Battlefield Fabio ho preso la macchina della polizia Io Giro col polizietto Io pure Giro con la polizia io Giro con la macchina della polizia Quella che sta Giro con la polizia quando Vado con tu zia Eh, Fabio Guardi che c'ho Fabio, hai capito? Giro con la polizia quando giro con tu zia Giro con la polizia Giro con la polizia Oddio, no! Perché vado sempre dentro all'acqua? Oddio, ci saranno due laghi e ho presi tutti Tutti Salvami, save me Ma dove stai? Save me Ma non ti vedo? Ah, sei là Sono uscito dall'acqua Vieni a prendere Oddio Pazzo Ma che che? Ma è una sottietta Abbiamo un'altra adesso della ghietto No! Eh, non è vero! Oh, cazzo! Non è vero! No! Non l'abbiamo preso un altro Non è vero! Oh, però che alleggia, guarda, guarda Sto andando avanti Sai com'è? È una... Algo sopra No, c'è... Pompone dei cazzi Cazzo Ma vaffacchino Oh, c'aveva un fucile a pompa che non sapevo che faccia Questa è la guerra dei giardini! Andiamo a fare la raddense sopra la macchina della polizia Era bellissimo LOL Oddio, ce la faccio sette Tocca a fare Spider-Man qua sopra Che devo fare, Fabio? Ritro all'entrata Fabio, mi sto facendo ammazzare! Non è vero! Sì Tipo, sono morto in piedi io Un po' sono caduto piano piano, però ero morto in piedi inizialmente Da dove disponi? Ti vengo a prendere So resp... So respawno dentro... Sempre dentro al campo da golf Eh, no! E dai, però! Questa è mafia Oh, c'è stata la macchina da polizia Cosa si rientra? Fabio, ci stava in macchina da polizia Uno con la torcia di fuori Uno con la torcia di fuori? Uno con la torcia dentro la macchina che indica fuori Che cazzo? E l'ho ammazzato Oh, ma dove sta l'entrata? Io mi sto facendo tutto il giro del campo Sto arrivando io a prendete Sempre se non cado dentro una pozzana Ho preso tre stelle di polizia Ok, ok, l'ho trovata, l'ho trovata No, arrivo io Incontriamoci nella ghietto Andiamo a fare la lap dance Da ghietto Io sono entrato dentro la fontana, va bene Va bene lo stesso la fontana Ma dov'è? Ma non c'è la fontana Come ti c'è la fontana? Dai, dentro l'acqua No! Si è passata, avevo frenato Ho la macchina che cammina sulla... Si, che cammina Come la lap dance? No, la macchina è sprofondata Dove sta la tua? Qua Dove? Andiamo... Tamponi illegati Aguata Aguata Abiquata Sasha Oddio, ti ho cortellato Ti ho cortellato scusa No! È calo adesso Assassino da vicino, 100 rp È stato qualcosa di bellissimo prima da contare al ginocchio Poi bah No! Mi hanno ammazzato Sei morto, si! Non è giusto Addirittura Allora, sono rinato fuori da quel cesto deposto Mamma mia sta polizia Comunque, dobbiamo... Abbiamo si finito il video Da vero? Di già, di già Siamo tipo a 18 minuti e qui Stavolta mi sono ricordato te e te Chi ha? Tipo online tutti mi sparano mpn Io non riesco a piammare nessuno Buonissimo! I'm immortal Questa qua è rimasta in mezzo Devi morire No, moriti Prima facevano le guerre coi cavalli La spada lunga che cadeva per prima Oh, si! Mi hai pistolettato C'hai la pistola, eh? Che ci nascondi, Sasha! Oddio, non ho la polizia Eh ma ma sai com'è? In teoria sarebbe reato ammazzare qualcuno In pratica... Proviamo... Sì... Allora... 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 Arrestatelo, è l'infame Mi ha impallinato Appallinato Aiuto Mi hai impallinato Neanche il tempo di... Bah! Queste cose non le cap... Queste cose non le cap... Oddio! Che c... La polizia mi ha cercato Ma dove stai? Ah ecco te l'altro La polizia mi ha... Non c'è... Oddio no, guarda che c'hanno No, questo io devo rubar C'è presente... Quella specie minivan della polizia? Che ti sarà venuto a prendere? No, perché te l'hanno ucciso Eh, mi è venuto addosso e mi ha acciaccato Per colpa tua, bastard E io vi ho la polizia C'ho una stella di polizia e non si sa perché Senti, ultima missione Dobbiamo rubare quel furbuncino dalla polizia Dai eh! E poi se fai i miei panini Poi se fai i miei panini Eccolo, eccolo, l'ho visto Eccolo, eccolo No, no, no Copertura, copertura Arriva io... No, sei morto Aspetta, dobbiamo fa... Non agisci da solo Agisci da solo, fai quello che ti pare Ma muori Sei morto? No L'ho preso, l'ho preso L'hai preso? Via ma prende Dai, finiamo il... Eccomi Vieni Vieni a mano, il pistolero del UF Vieni a Pia Io cammino sulle siepi, intanto No Vieni a Pia, se ta regge, vieni a Pia Tu stai Qua No, aspetta Aspetta, non veni, non veni, non veni Devo riuscire ad uscire perché mi sono incastrato Un attimo Un attimo Ah, no, si è aperto il cancello Fermo, fermo Non entra... Dai, sbrigati Vieni a Pia Vieni qua Vieni qua Che buono Aspetta, devo riuscirci Prima ci sono riuscito Io devo camminare sulle siepi Mi sono incastrato Oddio, c'ho tipo la polizia addosso Fabi, perché il mio personaggio non sale più sulle siepi? Che problema c'ha? Mi sono incastrato, vedi? Arrivo io Io che apro i cancelli Oh, ma tanto hai un antiproiettile Oh, ma perché c'è tutta sta polizia qua? Non mi fanno niente, è antiproiettile Io cammino sulle siepi, mi vedi, fa? Sì Mi sentiamo tutta la polizia addosso Ma sei finito? Ma come cazzo ci sei saluto? Ammazzata la polizia e scappiamo, dai Ma sei salito? Eh, sto qua Dai, gli sali? Sì, sì Non vuoi ammazzarli Ok, dai Per questo resistiamo Ma tipo c'ha dei satelliti Ma che cazzo c'ha solo? Guarda qui si andiamo Le lampadi Le cancello, guarda che sta a far cancello Come finirà al meglio un video Allora, aspetta, finiamo il video No, no Finiamo il video così E che si righiude Che cazzo Io tanto sto ammazzando tra le tavole Ma è che cazzo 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 cazzo, ma se stanno ammazzando tra loro guarda Che cazzo stanno a farlo Fabri non lo sai che mi sto sparando io vero? Ah Allora ragazzi Per questo video è tutto Se il video vi è piaciuto lasciate un mi piace Se volete iscrivetevi al canale Se volete condividete il video fate come vi pare Buon compleanno fa Ci vediamo al prossimo video saluta Bella O comunque siamo rischiati con 4 stelle e 2 elicotteri Ciao ci vediamo al prossimo video